Ospite della quarta serata del Festival di Sanremo, Enrico Brignano ha realizzato una esilerante esibizione al Teatro Arison, dove ha cantato la divertente gag di Aldo Fabrizzi intitolata Lulù. Se ne frizzi i tuoi mordaci, mi deridi e non mi paci, taci dunque, dunque taci, taci dunque, taci tu. Sì, del mio cuore, fanne pur quel che vuoi, però non dirmi frizzi più mordaci tuoi. Insomma, un capolavoro di Aldo Fabrizzi ripreso anche da Enrico Brignano qui a Sanremo. Il comico ha presentato il suo One Man Show che andrà in onda per quattro puntate il venerdì in diretta e in prima serata su Rai 1 a partire dal prossimo 28 febbraio. domattina, dati audit alla mano, vedremo se l'intervento del comico Capitolino è riuscito finalmente a invertire il trend negativo degli ascolti rispetto agli anni precedenti. Ti ricordo infine di iscriverti al canale 25 e buon divertimento!